Fa caldo, ma comunque dobbiamo fare dei video. Quindi, per rimanere in un tema caldissimo, oggi vi parlo di come sono diventato narratore e di come puoi farlo anche tu senza fare alcun corso. Ma iniziamo. Dunque, iniziamo questo racconto partendo dalle mie origini, quindi da circa 20 anni fa. Avendo oggi 35 anni, arriviamo ai miei primissimi 15. Era un periodo in cui il gioco di ruolo viveva qualcosa di diverso di quello che è oggi. Era più di nicchia, era più nascosto. E non solo semplicemente perché si dava la caccia al nerd come alcuni racconti vi dicono, ma semplicemente perché ancora internet era agli inizi. Quindi ancora non sapevi che chi come te c'era qualcuno che aveva la passione del gioco di ruolo, ma soprattutto questa passione doveva essere passata da qualcun altro, o anche perché semplicemente avevi guardato quel manuale in quella fumetteria e volevi giocarlo. Ecco, io ho iniziato perché giocavo molto ai giochi di carte in quel periodo e dopo aver vinto un premio durante un torneo vedo quel manuale, qualcosa che oggi ripensandoci probabilmente non giocherei neanche più. Sì, io rispetto a tanti altri ho cominciato non con il drago ma con Warhammer Second Edizione e ho fatto una delle cose più semplici di tutte. Ho preso il manuale e l'ho letto perché non c'era altro modo e non voglio dire che sia sbagliato fare così o che sia il metodo più giusto, perché sono convinto che oggi è possibile imparare delle basi guardando anche un video, ma leggere quel manuale ti portava a una cosa, ti portava a capire che tu, che sia un giocatore o che sia un narratore, dovevi leggere quel manuale. E dato che appunto internet era agli albori, non c'erano video tutorial, non c'era qualcosa che ti spiegava all'effettivo se non quel pezzo di carta. Quindi aprivi il manuale, leggevi pagina su pagina su pagina e le cose che accadevano erano due: o convincevi qualcuno a giocare con te o conoscevi qualcuno che già giocava, che come te conosceva le regole, e non perché fosse un narratore ma semplicemente perché aveva cominciato come te o perché giocava di ruolo. E lì non ho dovuto fare nessun corso su Discord, non ho dovuto prendere alcun certificato, seguire consigli a pagamento di qualsiasi fuffaguru, perché non c'erano, e quindi avevi solo un modo per cominciare a giocare quella cosa che tu avevi letto o che comunque bene o male tutto il gruppo aveva letto: aprire il libro, incontrarsi, parlare del gioco, creare le schede insieme, capire come si faceva. Ed è lì che appunto iniziava la base di quello che oggi viene chiamato appunto sessione zero. Ma era una cosa automatica, una cosa di cui si aveva bisogno. E lì accadeva qualcosa che per tanti oggi è stranissimo e lo noto con tutte le richieste che vengono fatte all'interno del nostro gruppo Telegram. Il master conosceva i rudimenti delle regole, non era quello che sapeva le regole meglio degli altri. Anzi, in passato mi sono trovato a fare il narratore con dei player che avevano già giocato al gioco, che già conoscevano le regole. E non c'era nulla di male nel fatto che io sapessi meno di loro, ma semplicemente stavo imparando, come qualsiasi cosa, come qualsiasi hobby. Una cosa che mi lascia molto perplesso quando lavoro dietro un bancone durante le fiere è che quando inizio a raccontare di che cos'è il gioco di ruolo mi dicono: no, io non riesco in queste cose. Non riesci a leggere? Perché è questo che bisogna fare. Toglietevi dalla testa qualsiasi altra cosa. Potete avere i rudimenti di qualcosa guardando quel video, guardando quella build, perché avete imparato così da quelli che sono i videogiochi, da quello che sono i vari passatempo. Ma i manuali dei giochi di ruolo sono così, sono cartacei o dei PDF, ma sono dei libri. Quindi qual è il miglior consiglio su come iniziare a narrare? Leggere. E non porsi mai sul io non conosco le regole quindi gioco, poi imparerò a narrare. Per quante volte probabilmente voi vi siete sentiti dire questa cosa, che appunto il narratore è un giocatore? È verissimo, abbiamo tutti bene o male le stesse responsabilità al tavolo, soltanto che il narratore deve rispondere alle vostre scelte, a quello che è il mondo, ma non sta da nessuna parte scritto che deve conoscere le regole più di qualcun altro al tavolo, anche perché non è detto che accada. Quando siete dalla parte del giocatore, leggete, imparate le regole, imparate cosa fa il vostro personaggio, imparate ogni cosa di lui, perché voi non siete stupidi, voi non siete più stupidi del master, siete voi che vi state ponendo questo limite. Andiamo ad affrontare un altro argomento molto importante per quanto riguarda la narrazione. Così come al tavolo vedete diversi giocatori che giocano in un modo diverso, esistono diversi narratori che narrano in modo diverso. Che voi abbiate guardato in Tale, i Critical Role
o qualsiasi altra cosa, o nonostante alcune vecchie cantine vi dicono che i giochi devono essere giocati in un determinato modo, questo non fa conto del fatto che i narratori appunto hanno uno stile diverso. Ci sono narratori con la quale io non giocherei mai, ma che vedo i loro tavoli sempre pieni, o anche al contrario, ci sono narratori che io adoro e che per tanti motivi non vengono valorizzati. Ci sono giocatori che preferiscono il dramma, che preferiscono creare quelle situazioni particolari e che preferiscono l'utilizzo della famosa rule of cool o qualsiasi altro nome gli vogliamo dare, per non spezzare mai il ritmo, per vivere intensamente quella scena. O ci sono narratori che fanno più caso alle regole, dove il combattimento è protagonista e dove appunto ci si incarta invece di andare avanti con la narrazione utilizzando qualche trucco narrativo. Si utilizzano le regole scritte nel manuale, ci si ferma, si girano le pagine e si legge la risoluzione. Per non parlare poi anche il metodo di preparazione. Ci sono narratori che passano giorni interi a scrivere, a pensare quello che potrebbe accadere. O ci sono master come me un pochino più pigri che mettono giù delle basi e poi cominciano a pitturare quasi un quadro. Ci sono narratori che lasciano molto spazio ai giocatori, ma ci sono anche narratori che alcune volte narrano proprio le azioni dei giocatori e non c'è nulla di male. Ci sono alcuni giocatori che preferiscono questo stile perché sono un po' più timidi o perché sono ancora agli inizi e vogliono capire e prendere ispirazione. Quindi anche se so che mi farò diversi nemici, non serve alcun corso, non c'è nulla che ti rende un narratore professionista, nonostante alcune realtà mi hanno detto il contrario. Impara le basi e sbaglia. Sbaglia tantissimo, sbaglia quella regola, sbaglia quel pezzo di mondo, trova la soluzione a quel problema, trova quella regola che ti serve. Leggi tanto, prendi ispirazione dai racconti che ti sono più piaciuti, da quello di cui ti sei innamorato e non metterti mai in confronto con nessuno se non con il tuo tavolo. E non un confronto di quelli che ha il righello più lungo, ma un confronto su come ognuno, giocatori e narratori, poteva dare di più, poteva migliorare quella scena, o che forse quella regola doveva essere utilizzata in questa maniera. Niente caccia alle streghe. E ora giustamente Gianfranco mi starei chiedendo: e se non ho questi gruppi di amici, come faccio? Fai come ho fatto io appunto in passato. Cerca un gruppo, cerca una community, cerca un luogo sano, che non deve essere per forza casa nostra, la nostra community, ma può essere qualsiasi altro luogo. Ma è importante che alla fine di ogni storia voi tutti vi siete divertiti e che l'obiettivo del narratore sarà quello semplicemente di innamorarti delle storie degli altri, perché è questo che facciamo noi narratori. Vogliamo mettere in gioco qualcosa che abbiamo letto o che ci piacerebbe veder giocato da qualcun altro, recitato da qualcun altro, perché alla fine dei conti è questo anche il gioco di ruolo. Sì, non è recitazione nel senso puro della parola, non bisogna essere degli attori professionisti, bisogna creare quella sorta di sinergia nella quale il racconto continua a esistere e semplicemente a divertirci. E Gianfranco ti chiede una cosa molto importante: non puntare a essere qualcun altro, un Matthew Mercer, un Simone, ma punta a essere un Gianfranco migliore. Loro hanno il compito di portarsi a casa uno spettacolo, hanno competenze accumulate nel tempo, hanno un tavolo di amici, persone che conoscono, persone con la quale hanno creato la sinergia che ti ho detto prima. Gioca tantissimo e non fare il giocatore semplicemente perché non hai ancora imparato le regole, perché tanto alla fine non sarai mai pronto. Potrai aver giocato 100-150 partite da player, ma quando poi ti siederai dietro lo schermo del master noterai che cambia tutto, che sapere quanti dadi lancia la punizione divina non è compito tuo, che se il giocatore non conosce quella regola non è colpa tua da narratore, perché cavolo, stai comandando 4 mostri e lui deve comandare solo un personaggio. Quindi te lo dico per un'ultima volta, Gianfranco: gioca e continua a giocare. E quando qualcuno ti chiederà com'è che hai fatto a diventare un master, non raccontargli di questo video, o anzi sì, fallo ti prego, ma raccontagli di quel giorno che ti sei semplicemente seduto dietro lo schermo del master e che hai vissuto una delle tue prime avventure e di come ti sei innamorato ad ascoltare le storie degli altri. Quindi non ci rimane altro che farmi sapere nei commenti come avete iniziato, se siete d'accordo con me o se secondo voi ci vuole un certificato di qualche tipo che mi sono perso. E Gianfranco ricorda sempre che la magia più bella che si possa fare è proprio quella di sognare.